Consonanti, parte seconda. La Z si pronuncia con un suono intermedio che va dalla Z alla S italiana, con una spiccata tendenza più verso quest'ultima. Studiosi come Langiolini ebbero addirittura l'intenzione di togliere dall'alfabeto milanese la Z, ma la cosa avrebbe potuto ingenerare confusione. Pissà, urinare, pizza, accendere. La Z può essere pronunciata sorda, dulce, siful, anche se tra due vocali, disgrazia, amicizia, astuzia, oppure pronunciata sonora, versé, ranza. Quando è doppia può avere la duplice pronuncia, sorda, piassa, giassa, rassa, sonora, mezza, basega o bazzega, a differenza della S che, quando doppia, è solo sorda.